Sono lenti affluenti, i suoi pianti addirotto, sono diamanti striscianti che il silenzio hanno rotto. La vetrina con acqua è lei, che si incrina e che sbrina via. Ride a fiore del pianto, come piove contro sole. Giura in concreto di non fare mai più la gente segreto, ed io mai che lo sospettai, fosse un'altra o due o sei, che il doppio giocò se scherzai con lei e ne parlò, certo che ne parlò, e che saziò i gusti di chi vide o intuì non visto gli opposti su un ponte e brume, su un fiume con molte schiume. L'ha sempre saputo e l'ha sempre ignorato, ed il doppio del gioco l'ha molto moltiplicato, ed io mai che lo sospettai. Quante volte con lei scambiai, me ne parlò, spesso me l'indicò. Li vedi? Stanno scambiando. C'è un centro sopra il ponte e loro si vanno incontro, è lì che si sfioreranno. È fina e lei già s'incrina, e la gente segreto, come ondeggia, come ondeggia, come ondeggia, si diffonde, si diffonde, si diffonde.